Siamo qua per la co-op di Far Cry 6 che faremo insieme, quindi tra un po' io vado giù e cominciamo a giocare Nuove foto, attenzione, va bene Che deve fare? Niente, niente Se andiamo di qua, ora c'è il cavallo Allora, seguimi a me Sì, ti seguo a te, dai No, aspetta, non mi segui Cosa è successo? Cosa? Oh ragazzi, il DualSense risponde benissimo, eh Ma tu dove sei? Qua, dietro di te, mannaggia la miseria Ah, è tre ore che ti cercavo là Ai, ai, che cazzo facciamo? In co-op Far Cry è sempre tutto un altro sapore Noi abbiamo giocato in co-op anche tutto Far Cry 5 Dico, forse era meglio attivare il GPS Vabbè, dai, qua ci arriveremo prima Io ce l'ho attivato Ops, eeeh Dove stai andando? Eden, guarda qua, guarda che bello Ho capito che è bello, ma qua c'è sempre il pericolo in agguato Ci ammazzano ogni due secondi, non è che possiamo stare a guardare Anche se ti immergi, c'è tipo lo squalo Andiamo, va Aspetta, prima di andarmelo vorrei fare così Ma dove sono finiti i cavalli? Eh, se ne sono andati Forse quei fuochi d'artificio che ho lanciato l'hanno ucciso Ah, vero, le avrò spaventati Le senti? Ma possiamo farla stealth bene, normale? No, vedi che ci sono due persone sott'acqua Ho capito, non è normale come sono messe Ma saranno stati buttati da qualcuno Ma uno è Vass Uno è Vass Vass Montenegro Ok, mi dà L'ho ammazzato Non ti hanno visto, non ti hanno visto Fermi Ma come non mi hanno visto? Mi ha visto pure tua madre In realtà basta buttarli Guarda, dai lontani, dai lontanati Eh, infatti Basta, vai Cosa fai? Va bene, va bene Tra l'altro con queste cuffiette, ragazzi Sono molto tre Che poi c'erano C'erano due cavalli Prima li potevamo prendere Invece ad andare più Senti, però, però, però Però non mi devi parlare di sopra, addio È bello qua Guarda che bella questa casa Bella Ma questa è rosa E c'è pure i fenicotteri Ma pure dentro è bellina Ma guarda qua È Danny Mendez Miss Italia del 96 È lei Eh, io qua ho fatto incendiare tutta la Tutta la situazione Ma qua sei fatto Sei un pazzo Mi ero scordato Che dovevamo ancora stare in questa zona Per il faro Ascoltate, vediamo Oh Dove sei, ragazzi? Marchiamo i nemici Sono proprio dietro di te Col telef Ti sto facendo una foto adesso Mannaggia la miseria Alla nuca Ok, quito Non ci dice quito Lo so, però era per dire Che io quasi quasi quito Ok E io ammazzo da un lato E tu dall'altro Andiamo tutti e due Dallo stesso lato Raiden, quello sta correndo Sei un pazzo Dobbiamo fare la stealth Ma tu stai scivolando C'è lo spodere la nave? Ma ci siamo ancora noi Sulla nave Dio Gesù C'è l'allarme E che cazzo Non c'è l'allarme? Non l'avevi spaccato tu? Sì, ma ce n'hanno 200 Allora, ammazziamole Tutti quanti, va Così si fa Sta esplodendo tutto Raiden Ragazzi, per me questo è stealth Per me questo è stealth Ai, porco Aspetta, aspetta Dobbiamo andare nell'altra nave Ma chi è che mi spara di qua? Mitra Dobbiamo andare nell'altra nave Che cazzo ti stai facendo devastare? Quello non è amicissimo Sparagli con Sparagli con la pistola Con la mitra Con il mitra Con il supremo Con il supremo È morto Ah No, ma sono arrivati i rinforzi qua Oh Madonna Cristo Ma Gesù Ancora siamo nell'ambito dello stealth Ci abbiamo fatto sì Abbiamo conquistato Abbiamo devastato il mondo qua Siamo arrivati a costa del mar Quindi possiamo scendere Muovere E farcela a piedi Oppure esegui il fiume Esegui il fiume Va bene Oh Così Sei salita? Io vabbè Preferisco Dove di cambiare l'arma Però va bene Sei salita? Sì Andiamo a versi Madonna Non ti preoccupare Fa tutto parte del Aspetta Mannaggia Raider Mamma mia Non possiamo fare queste cose Due minuti Ma perché si è impantanato? Ok Cammina Perché si è o l'ha impantanato? Non funziona Oh cazzo Eh si è Ma ti levi Ma cosa Oh oh Soldati Soldati Perché è andata così male? Perché Ma cosa è successo? Io non ho capito Solo perché hai sbagliato Con il quad Perché dice Qua non si può sbagliare Col quad Scemo Ce l'hai la patente? E ok Allora spariamo Prendiamo l'elicottero Vieni qua Prendiamo l'elicottero Prendiamo l'elicottero Sì Tanto ci hanno visto ormai Guarda ha preso l'elicottero Sì ma chi lo guida? Io Salì tu Guida guida tu Io Lo stanno facendo esplodere Ma Vabbè ma è andata a fare Comunque siamo ancora Nell'ambito dello stealth Mi pare Andiamo va Mamma mia Ti sta prendendo il mondo Ti sta prendendo Che colpatrice Questa è tutta colpa tua Questo sei tu Ah forse abbiamo sbagliato strada E certo che abbiamo sbagliato strada Mannaggia la miseria Eh dalla parte opposta Raiden Mamma mia Ma perché sei incastrato Come lo stronzo Sta macchina Mi sta inseguendo Del carro armato È l'elicottero E io sono da sola a piedi Senza armi Ragazzi guardate Che sta cercando di fare Speravo che non mi esista Trova e spada Uh che bella Uh che bellezza Vediamo se c'è qualcuno Il mio telefono Me le rileverà Il mio telefono Non le fa ste cose Poi gli interni Li hanno Li hanno curati Particolarmente bene Uh ti levi Che c'è Questo codrillo Ecco è spada Come lo hai preso Eh io t'ho visto Va bene Che è successo? È uno qualunque questo Non è spada? Ah va fanculo Andiamo È uno qualunque Hai preso uno a cazzo Non lo so io Sono andato all'altra No segue spada Dobbiamo seguire spada Perché le porte Non le apre normalmente Deve aprirle col gomito Questo è super stealth Signori Questo è mega stealth Non ho mai visto niente Di più stealth È la cosa più stealth Che abbia mai fatto In vita mia Occhio occhio Quello si è incastrato Malissimo col cavallo Ed è andato a morire E il cavallo poi Il cavallo cosa ha fatto Signori Va bene Va bene Va bene Oh si è ripreso il cavallino L'elicottero L'elicottero Eh l'elicottero Va bene l'elicottero E c'era il coso Pure tu l'hai usato? Iron man signori Let's go E spada Aspetta Che devo luttare Spada La spada Non è la spada Vai Come si è passata Non mi dire Spada No salgo con te No Aspetta No ho fatto confisca Le ho confiscato il cavallo E spada Va bene Sali Non posso Non puoi Non si può Io me la faccio a piedi Allora ci sono tre cavalli E certo E certo che ce ne sono tre Dio E dove sale lei? Lei secondo me Non so che sta facendo Sali nel cavallo E spada Sali qua Spada Ti spingo verso il cavallo Ma ti levi da là che non passa Ok sali pure tu dai Sì è salita Ok Andiamo No il cavallo ha preso fuoco il mio Ma come ha preso fuoco il cavallo Ok aspetta che Si è spento però è scappato Vieni qua Ma rendetevi conto è senza cavallo Vabbè vado va Vi rendete conto che è a piedi Sono qua Perché si è fermata? Eh perché probabilmente dice non può essere Qua tu dovresti avere un cavallo Spada Eh vamo vamo però vamo Vabbè spada chiamo una macchina Non è questo il problema Chiamiamo una macchina va Andiamo Vabbè levati dalla stessa Dai vai spada Abbiamo una macchina Spada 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 Non doveva andare questa Non doveva andare così Sali qua Sali È spada È spada sta a posto No Ma dai così Così magari si sblocca Cosa sta facendo da quella macchina Scusa spada Scusa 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 Namo Vabbè senti proviamo a vedere se si sblocca Aspetta Arriva arriva L'abbiamo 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 sbagliato Allora cosa stai guardando Vediamo Niente Vediamo Niente Cavallo Cavallo Aspetta Non te ne andai Aspetta Non te ne andai Ragazzi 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 dovete stare molto cammi Spada Spada Sbrigati E spada Sei meno mobile di quel cadavere che Midna prima ha scambiato per te Ho dovuto fare il passo del granchio Dopodiché Dopodiché Brava Spada Guarda che lo Lo prende veramente Top Top 10 su 10 All'Ia di questo gioco Rade non l'ha uccidere prima No no ma che prima l'ho travolta per sbaglio Questa ce la dovevamo fare a piedi secondo lei Fattoria Montero Qui ci dovrebbe essere Siamo arrivati Siamo arrivati Siamo arrivati Ci dovrebbe essere Paolo Ex giocatore della Juventus Difensore roccioso Attenzione Allora Io mi sono divertita tantissimo Grazie Buonanotte Ciao Ciao